Salve a tutti da NovaGamer, benvenuti in questo nuovo video, oggi giocheremo a GTA Online Facciamo la quinta o sesta parte, non mi sto ricordando ora, quinta, mi dicono dalla regia quinta Va bene, non perdiamo altro tempo, cerchiamo subito una gara, perché abbiamo deciso che faremo una parte gara, una parte missione E siamo arrivati alla modalità competizione, missioni per veicoli speciali, gara, ma proprio gara questa qui, quasi Si sa che cosa ne esce, vediamo un po', avvio partita veloce Avviato l'attività, ok, siamo prontissimi per una nuova gara, non vorrei certo iniziare a fare che io soltanto faccio gara Giuseppe fa soltanto colpi, quindi magari un po' ci astelleremo più là Vediamo un po', veicolo C'è la città personale, ma noi vogliamo usare una macchina nuova a sto punto La nero, la nero la devi prendere, se no non vale nemmeno la pena fare la gara Dove sta? La vedo Ok, non la vedo Cosa sta succedendo? Qual è la migliore fra questa? La ad a sto punto? Ecco, nero o nero custom? Nero custom, nero custom, la facciamo di colore Uh, che bel colore questo Ok, abbiamo sbagliato, non abbiamo messo la tuta, ma No, che cazzo di macchina c'è a me, so No, se non nemmeno vuole Vabbè, proviamo, proviamo, proviamo con la turismo R Si viene male poi Proviamo con la nostra turismo R Partiti Parte la turismo R contro le R Quella turismo R, arriveremo ultimi, ma Non lo so, eh Non lo so Certo, loro sono velocissimi Se ce ne prende sia Le prende sia Le supera tutte Terzo Addirittura terzo con la turismo Terzo con la turismo Terzo con la turismo E ok, ora mi stanno sbattendo sopra E ora lui E ora lui vola Io volo Lui mi gira e Ed è Seconda posizione Seconda posizione Seconda posizione Con la nostra turismo R Incredibile Non ci credo, ma Stiamo facendo una gara epica Non so ora quanto Quali siano i giri che vanno fatti Ma attenzione Ci recuperano subito da dietro Provano a prenderci in scia E ci superano E ci superano Mi fanno sbattere sulle rocce E finisce qui la gara Già era la chetta Già potevamo giocarcela Più o meno Ok Attivate l'attività Siamo pronti Siamo incroci pericolosi Non so ora che cosa Non si straguesta Speriamo almeno ci dà il tempo Di scegliere la fottuta macchina Perché prima abbiamo fatto Una figura Di merda Però dai Abbiamo tenuto testa per Un minuto Un minuto Oh cos'è Allora Incroci pericolosi E' una gara tra macchine antiche E ora io non conosco Le macchine antiche Quindi Turbo custom Non so dov'è Ah la sabre turbo Dovrebbe essere la macchina La turbo custom Ma più veloce Però c'è questa qui Era la ruina Che pure Quanto manca? 6 secondi abbiamo De classe sabre turbo Sabre turbo custom Sabre turbo custom Non ferma Che mi ha dato? Che mi ha dato? Il camicino Vediamo chi mi ha dato Il camicino No La sabre turbo Madonna La sabre turbo No Sì sì Ok parte l'attività Speriamo di aver scelto Una buona macchina Ma Oh dai Tutti questi hanno messo Sì sì Questa è uscita Questa è uscita E questo è turbo custom Ah non ci può scontrare Se ne partono Ah non ci si può scontrare Vabbè Finiamo la gara Vediamo È una buona gara Peccato perché sarebbe stata Fighissima sta gara Con gli scontri Cioè con macchine Tanti che è troppo bello Vado a queste cose Ne non gittiamo In comunque Stiamo sbattendo Eh ah Queste slittano Che è una goduria Queste slittano Che è una goduria Però un po' lento Che macchina è questa? Sempre turbo custom Quella l'abbiamo scelta Rosa L'altro Non sbaglio Non sbaglio L'ho presa rosa E vabbè Come cacchio ha fatto A ribaltarsi in questo modo Devo capirlo Particolarissima Missione E vabbè Sì vabbè Perché si è messo Basta gara Ok basta Sparita la nostra macchina E abbiamo avviato un'altra gara Vediamo un po' di cosa si tratta Sono curioso di vedere Di cosa si tratta Ma Dobbiamo aspettare Scaric Si chiama Usa la forza Mi piace il nome Speriamo che Non sia deludente Come le altre due Allora Veicolo sempre Vecchio Ma che sta succedendo A sto cacchio di gioco Virko Vigero Stalin Sabra Turbo No non mi è piaciuta la sabra La ruina A sto punto veniamo la ruina No rosa Vabbè arancione E stavolta Oh abbiamo Abbiamo usato Applauso Vai Perfetto Pronto a giocare Guardate il cane Come non vede l'ora Già qualcuno abbandona la sessione Perché Perché si Perché What the fuck Perché lui c'è Modalità rally Il pilota Vede il checkpoint Non ho letto Che dobbiamo fare Un giro Vabbè Seguiamo gli altri Dunque Suppongo Io Debandare Di qua Vero E poi Cioè Ma guarda Ma sono Secondo Vabbè ma che cacchio Di gara è questa Una abbandona la sessione L'altra abbandona la sessione Boh Rimaniamo soli E vinciamo Cioè Sì vabbè Io non Devo capire Bisogna buttarsi Di qua forse Proviamo E poi Andare di qua Ma lui non mi dà Con indicazioni Cioè Boh Vediamo un po' di rientrare Boh All'ultimo checkpoint Se ne abbiamo preso Di checkpoint No lui c'è ancora E Andiamo avanti dritti Tanto voglio dire Porro che si apri il microco Ok ho sentito Il suono di un checkpoint Quindi stiamo procedendo bene Di qui? Sì È bello che lui non suggerisce un cazzo Cioè Così a occhio stiamo andando Sta guardando Sta guardando Loro hanno abbandonato Noi siamo rimasti ultimi Posizione 2d2 Boh No È ritardato Quanto sei ritardato Posso scendere dalla macchina? No Non posso Che è successo? Non arriva E va D'altronde Avevo ritardato accanto Che devo fare io? Bene Bene Ci dobbiamo fare anche oggi Io sono sempre sfortunato Speriamo di non esserlo anche in free mode Proviamo ad andare a dare fastidio a qualcuno Che sta facendo il bagno in spiaggia Non lo so perché Dovevo andare in spiaggia Oh Stanno lì E dobbiamo andare a prenderli Oh attenzione Siamo vicini Siamo vicini Oh ci ha visto Ci ha visto Mi sa che ci ha visto Infatti eccolo qui Sta provando a scappare Sta provando a scappare Ma noi Noi lo ammazzeremo Oh Cosa? Cosa? Ok E uno è fatto fuori Ora c'è l'altro che sta accanto E dobbiamo anche uccidere lui E nel frattempo La polizia ci arca Perché stiamo andando contro mano Sulla Sulla Via Ok Penso che siano amici Quindi lui penso che sa già Cosa voglio io da lui Proviamo ucciderlo da lontano Ok Vado Ok Headshot Che headshot Che headshot E la polizia ci ha trovato E vabbè Non ci possiamo fare niente Ed ecco qui il Il tizio Ho scalato lì Ho scalato Proviamo a scendere E andare a Dargli Una bella lezione Che poi è quello che si merita Mi sa che è così E rischiamo troppo Quindi Andiamo di qua Cavalchiamo di qua E andiamoci dall'altra parte E così ci Madò Madò Che kill Che kill Che kill E ora Diciamo che la situazione È un po' pericolosa Perché Perché abbiamo due persone Che saranno arrabbiate tantissimo Immagino La polizia Che qui ci sta aspettando Tanto non ci vedono Che bello Ok mi hanno visto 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 No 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 La macchina L'hanno sequestra E vabbè After video Andiamo a vedere Che possiamo Combinare Certo che Nelmeno il tempo Di risponare Che già me la sequestrate Ma sai che ti dico Voi mi sequestrate la macchina E io vi sequestro la vostra Quel paese Non ci sono nemmeno arrabbiati Cioè Tranquilli tranquilli Allora non serve la macchina Mi sa che anche loro Hanno preso la macchina Nella polizia Pure sono cercati Nella polizia Staccato Cazzo come ha Frotto una polà Questo è successo L'hanno investito Ma perché quello sca Non lo facendo No bellissimo Spicione Spicione Lo prendiamo da dietro E lo uccidiamo E non è così Ma che cazzo Cos'era successo lì Eh le cose più strane Guarda Le cose più strane E ora scavalchiamo la montagna E andiamo a dargli Un'altra lezione Questa volta Quanto però anche io Ho avuto fortuna Oh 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 Lo vedo che sta scalando qui Sta scalando qui E noi ce lo buttiamo a terra E noi ce lo buttiamo a terra E ce lo investiamo bene E ancora io Ancora io Ancora io Ce lo investiamo Oh Oh non scappare Non scappare Che kill Che kill E lo vedo Attenzione lo vedo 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 Oh cazzo L'ho sfiorato No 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 In acqua In acqua Ci credo Ci siamo salvati Per un pelo Dal finire in acqua O no Siamo finiti in acqua Siamo finiti in acqua Ma mi fa il culo lui Guarda Sta appostato Mannaggia sua Usa un cecchino Bravo Vediamo un po' Se riusciamo a vedere Il tizio Sta sparando Ok Dobbiamo nascondersi Tutte le rocce Perché penso che lui Sarà molto Arrabbiato Adesso non ho capito Ma la stiglia Una vecchietta O cosa Infatti Mi sta aspettando Di sopra Io sinceramente Ho molta paura Perché guardate È puntato proprio Verso di noi Una granatina Qualcosa Non ce l'abbiamo Vai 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 Che fugire Dalla polizia Di fronte Alla polizia Geniale Proviamo Niente Mi sa che lo stanno Inseguendo a lui Lo vediamo Lo vediamo Lo vedo Lo vedo Il figlio di puttana Lo vedo Lo vedo Lo vedo È caduto Che sto com'è Attento che ti fai il culo Attento che ti fai il culo È salito Ma lo vedo Ma ben proprio coniglio Vai ti metti sugli edifici Io non ho avuto bisogno Di questi sotterfugi Per Ora lo vedo Ora lo vedo E vai Che kill Che kill Ora scappare dalla polizia È veramente una gran cosa Una grandissima cosa Ebbè abbiamo anche Un bel veicoletto Qui Anzi abbiamo L'imbarazzo Veramente della scelta Noi ovviamente Ci vediamo quello peggiore Ovviamente Perché A noi piace morire Quindi No Non finirà No no Lì prima perché stava Su una scogliera È stato scaltro Ma no Ma lo stanno ammazzando Anche altri Lui Va bene Meglio il veicolo Vabbè Fai saltare Fai saltare la stazione Fai saltare la stazione Aspetta No Pirla Perché sto Cominando Appoggiarla No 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 Mi sto sparando Mi sto sparando Mi sto sparando È troppo pericolo Ma no È un grande È un grande È un grande Lo stimolo Sto spesso Sto spesso Sto spesso Sto spesso Sto spesso Sto spesso Sto andando Sto prendendo Stai calmo No Stozione Eccolo No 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 Eh vabbè Ci ha preso Mentre Gli sgommano Mastoletto Sto pistoletto Di non farci ammazzare Mala niente Oh lo vedo Amo Prova arrabbiato Ma che cazzo fai Quello non fa un cazzo Lo sbaglio d'arma Lo sbaglio d'arma Mi hai visto Mi hai visto Mi hai visto Madonna Eh addio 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 No, non prende, non prende, non prende la... Eh, va beh, la polizia è power, over power Non ci possiamo fare niente Molto nable il tizio, eh Molto nable il tizio Che macchina è questa? Una semplicissima, vabbè Eh, guarda, c'è il motore dietro Attenzione, lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo Lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo No, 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 potrebbe ammazzarci Nooo Ho capito cosa vuole farci Ho capito cosa vuole farci Sto sbagliando tutto, sto sbagliando Continua a stare in movimento perché lui Potrebbe beccarmi con quei raggi e sarebbe alla fine Eh, aggiu Sto spalando, aggiu Non sta piusando i raggi Prendilo, prendilo Spostazione di servizio, quanto pare che lo faccio stai su ora Maggio Vai Vai Nooo, non è morto Ma ho crepito, ma ho crepito No, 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 no Che? Ma no, è certo di ammazzo Figure di sió di voglia accanto Uhhh, checazze Hahahaha Vabbè, vabbè, schiapplino dalla pulle, basta Attenzione, lo vedo, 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 lo prendo non lo prendo non lo prendo siamo molto da capo ma tu che cazzo e si nasce noi c'è la stessa scena cambia soltanto la macchina la stessa scena inizio primo e vabbè che devo fare lui aspetterà che la polizia mi ammazza tanto la macchina impenna un po così tanto per oh lo vedo lo vedo lo vedo lo vedo lo vedo è però così mi ammazza la polizia sicuramente o che ho fatto in casa dalla macchina l'ho ucciso eccolo no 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 nemmeno fermo sono già ti uccidemi puro attenzione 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 che ho fatto e niente va bella è incredibile è proprio un coniglio ma noi andiamo sulla via e lo prendiamo dalla via no lui ora ha cambiato di nuovo direzione ne abbiamo pronto il nostro mitra e sappiamo dove come difenderci no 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 perché la polizia ci sta per scoprire quindi infatti era meglio si è messo in pausa attenzione non si fanno queste cose ma dove scappate un motorino scappate un motorino guardate lo scopo del motorino ci siamo ci siamo è saltato no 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 la macchina non gira più la macchina non gira più lui scappa ma lui al motorino che funziona io la macchina che non funziona quindi penso che non lo raggiungeremo più penso che ce l'ha fatto scappare la macchina nostra ridotta in condizioni guarda assurda ma si dai dammi questa macchina dammi dammi questa macchina tanto abbiamo la pu... è morto non ne ho capito come ma è morto è morto non ci credo c'è è un... è lì eh sì vabbè ma è un nabone di quelli naboni naboni oh evitato pure la pula quindi perfetto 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 no perfetto un cazzo perché eh addio mi sta sparando mi sta sparando cosa stai facendo su quella merda di moto no no non ci credo è scappato di nuovo è scappato di nuovo spacca le gomme spacca le gomme spacca le gomme no la moto non si possono spaccare le gomme proviamo a fare una svolta un pochino più acrobatica dai che la ciuffiamo eh ma questa macchina è troppo lenta è troppo lenta lui si dirige verso l'eliporto quindi penso che ci sfuggirà tramite un elicottero vai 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 possiamo provare a prenderlo ancora possiamo ancora provare a prenderlo possiamo ancora provare a prenderlo possiamo ancora provare a prenderlo prima che si prenda l'elicottero e scappe se se lo prende pure quando... che cazzo è che lo stiamo prendendo c'è un pivy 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 ma dove l'abbiamo ucciso prima che salisse sull'elicottero prima che salisse sull'elicottero l'abbiamo ucciso prima che salisse sull'elicottero e quindi per questo video è tutto mi raccomando mettete like soprattutto per questa ultima kill e iscrivetevi al canale ovviamente dobbiamo raggiungere i mille il prima possibile ciao a tutti da NovaGave e vediamo di uccidere qualcuno perché ovviamente non vedo nessuno però sono stupido sono stupido eh vabbè qualcuno ci deve morire ci deve morire ok ciao a tutti ciao a tutti